Allora, siamo con Tommaso Pisedda, Piredda, sì, con due R, con due R, sì, Pirredda quindi. Pisedda. E tu di dove sei, originario? Ma originario io mi sono sempre detto sardo, anche se purtroppo sono nato a Roma, però in tempo di guerra mio padre mi ha trasferito qua con mamma e ho fatto il mio primo anno e mezzo di vita dai nonni poi in uno strazzo vicino ad Artacena. Ah, Per cui mi sono sempre, quando mi chiedevano di dove sei, ho sempre detto io sono sardo. e tu hai vissuto però Ho, prevalentemente ho- dove? ho vissuto per una decina d'anni fra Roma e Tivoli e poi tutto il resto fino a 12 anni fa a Venezia. E tu sei una figura importante di Venezia, per quale motivo? Ce lo vuoi dire? Io sono stato, io gli sono il primo, poi siamo un po' in combutta con un altro masceraio che in effetti lotta con me. Abbiamo fatto le prime maschere a Venezia, prima che ci fosse ancora il carnevale. Mhm. E io lavoravo molto più per il teatro che per i turisti, insomma. E l'idea delle maschere come ti è venuta? Ma io ho lavorato per 19 anni in fabbrica e siccome mi piaceva lavorare con le mani, dipingere, scolpire, modellare, a un certo ero anche, facevo, quella volta facevo politica, facevo parte di un gruppo extraparlamentare come operaio, per cui ero tartassato un po' da tutti i superiori e anche più su. E a un certo punto anche sotto iniziazione dei miei compagni di lavoro, visto che io usavo tutti i materiali in fabbrica per fare le cose strane, le strutture eccetera, mi dicevano ma tu con le mani ce hai, cosa ci fai? Fa vattene via, vattene via. E un giorno ho deciso, una mattina sono andato a prendere l'autobus per andare in fabbrica alle 6 e ritornando da una serata con gli amici, facendo tutto un giro e, e sono arrivato per la volta per primo davanti all'autobus, di solito ero l'ultimo. Faccio stare arriva l'autobus, tutti montano, io resto fuori e non sono montato. Sono andato a comprarmi un flauto traverso di metallo che era qualche mese che lo vedevo nel negozio. Sono andato a comprarmelo, ho fatto tutta la mattina in giro per Venezia suonando questo flauto, da autodidatta. A mezzogiorno ho preso la corriera e sono andato a licenziarmi. Ah. Dopodiché ho trovato un negozietto di 12 metri quadri e là ho cominciato le mie cose e sono partito con il principio di lavorare solo il materiale di recupero. Ah. Perciò manici di stoppa, fili di rame, pezzi di legno, pezzi di selciato di Venezia che ero, qualsiasi cosa. E per cui anche la cartapesta con i giornali dei bar, no? I quotidiani. E là una volta per fare un regalo a una ragazza inglese che aveva visto una maschera del vecchio pantalone in un museo, ma è rimasta innamorata. E io la notte prima che partissi ho fatto la mia prima maschera, senza mai aver fatto niente prima, in cartapesta del pantalone di Venezia. Ah. Poi quando ho aperto il negozietto mi facevo le maschere così, ma come facevo qualsiasi altro oggetto. Se non sei poi un regista di teatro là di Venezia, un certo Momo fra l'altro, che forse conosce anche Eugenio, ho cominciato a fare le maschere per il teatro. Poi le maschere, poi oggetti di scenografia, eccetera, eccetera. Per farlo in breve, dopo alla fine, quando è arrivato il carnevale a Venezia, di cui io ho fatto la prima sigla televisiva, le prime maschere fatte per la prima sigla televisiva sul carnevale di Venezia, le ho fatte Erano io, tue. erano mie. E tu ora vivi in Sardegna? Vivo in Sardegna da 12 anni, Ah, e dove?
vicino ad Aracena, nello stato di mio nonno. Ed ora che cosa stai combinando? Adesso purtroppo sto combattendo contro questo maledetto tumore che ho alla gola, infatti vedete purtroppo come parlo. Dovrò subire un'altra operazione fra un po' per vedere se rimedio il linguaggio e il mangiare e il bere, che non posso fare fuori di casa. E poi se mi rimetto a posto un po' con la testa, col morale, vorrei cominciare a fare finalmente qualcosa di serio per me e per la Sardegna. Il motivo per cui me ne sono venuto via perché a Venezia ormai è inflazionata la maschera e io vorrei fare qualcosa di un po' più originale per la Sardegna, insomma.